Ci si lavano i dentini? Eh, sta buona, tutt'una Gino, fatti i lavadenti, su dal bambino, dai No, non va bene, allora che si fa, la doccia? No, l'orecchio fatti puli, Gino, che si che ne lo dite Niente, manco qui Devi tagliare quell'unghietta anche, eh Allora si taglia l'unghia Niente E che puoi fare, vuoi poltrì e bastati? No, non ho fatto Ma poltrì e basta? Pronto, io vado a prendere la spazzola Che ci si dà una spazzolata Va, va, una spazzolatina Non manco questo, niente Gino, prima di andare a letto ti devi spazzolare un pochino, eh Ci saranno i dentini prima di andare a letto Te ne parlavamo, eh? Va, va, fatto